Sono venuto, ho lasciato gli abissi del mare Egeo, dove i cori delle Enedi muovono i loro agili piedi in vortici di danze. Mai nel mio cuore è caduto l'amore per la città dei Frigi, da quando Febo ed io alzammo le mura di Troia su questa pianura. Ora al cielo si leva il fumo delle sue ceneri, la città è caduta sotto i colpi del ferro argivo. Un uomo della Pocide, Epeo, nato sul Parnaso, istigato da Pallade, costruì quell'idolo di morte pesante d'armi e lo mandò là, dentro le mura. Gli uomini lo chiameranno il cavallo di legno. Regna il deserto, regna sui, boschi sacri. Il sangue scorre nelle chiese. Priamo è caduto morto. Sui gradini dell'altare di Zeus, protettore della sua casa. Gli Achei caricano oro e preda sulle navi. Sono in attesa del vento favorevole che lieti li conduca a rivedere mogli e figli dopo 10 lunghi anni di orrore. Era e Atena, unite nell'annientare i Frigi, mi hanno vinto. Io allora abbandono la grande Ilio e i miei altari. Quando un deserto di morte domina su una città, si spegne ogni culto e gli dèi rifiutano gli onori. Grida risuonano dallo scamandro e pianto funebre delle donne troiane, prigioniere in attesa di essere scelte a sorte per i principi Achei. Là giacciono sotto quelle tende e celebrano i riti di sepoltura per i loro mariti stroncati dagli Achei. E per chi vuole vederla, eccola lì, Ecuba, misera, che molte lacrime versa e per molte ragioni. A lei è morta la figlia Polissena, in silenzio e con cuore fermo. Regalo per la tomba di Achille. Morti anche gli altri figli, morto e Priamo. E Cassandra, la vergine invasata di Apollo, verrà trascinata a forza in segreto sul letto da Agamennone, sprezzante del Dio e del Sacro. Addio, città fortunata un tempo, ancora cinta di mura superbe. Se non ti avesse demolito Pallade,
figlia di Zeus, ancora oggi ti leveresti al cielo. Poseidone, ho messo da parte le vecchie ostilità. Tu sei un dio tanto potente, un dio importante, il parente più stretto di mio padre. Posso parlarti? Certo, grande Atena. Sei disponibile? Bene. Perché ho una proposta di comune interesse. Un nuovo ordine di Zeus? No, la faccenda riguarda i troiani. Ti vorrei come mio alleato. Sono venuta per questo. Ma senti, senti. Adesso che è ridotto in cenere, vieni a piangere Troia? Non divagare. Vuoi condividere il mio piano? Mi aiuti a realizzarlo? Certo, ma prima voglio sapere chi hai in mente. Vieni per i greci o per i troiani? I troiani prima erano miei nemici, ma adesso voglio farli contenti. Voglio rovinare il ritorno all'esercito greco. Cosa sono questi scatti inconsulti? Prima sei in un modo, poi in un altro. Ami, odi a caso e non hai una misura. Non lo sai, sono stata offesa. Hanno oltraggiato il mio tempio. Sì che lo so. Aiace ha trascinato via Cassandra con la forza. E i greci non l'hanno né punito né rimproverato. Eppure hanno sempre saccheggiato Troia con il tuo aiuto. Proprio per questo adesso li voglio punire insieme a te. Contaci, io sono pronto. Che cosa intendi fare? Voglio rovinare il ritorno all'esercito greco. E quando conti di agire? Quando sono ancora a terra o in mare? Quando navigheranno verso casa. Zeus gli scaglierà addosso pioggia, grandine a non finire, venti di tempesta. Inoltre ha promesso di darmi il fulmine. Così li colpirò e incendierò le loro navi. Tu invece sconvolgi l'Egeo. Onde da paura, vortici d'acqua. Le insenature dell'Eubea devono essere piene di cadaveri. Così impareranno a rispettare i miei templi e a onorare gli dèi. E così sarà! Solleva la testa, su la gola da terra. Troia ormai non c'è più, più non c'è la sua regina. La sorte è mutata. Rassegnazione, naviga ora il tuo mare. Non drizzare la prua contro l'onda della vita. Naviga sulla rotta segnata dal destino. Tutto intorno in mare di lacrime. Patria, figli, marito, tutto perduto. Oh, alto splendor degli avi, caduto a precipizio! Era il segno del nulla. Tacere, non tacere, lamentarsi. Di che? Questo giacere sulla pietra nuda mi sfibra. Oh, spasimo delle membra, levati in alto, su della spina dorsale, come il canto del mio dolore. Dolce musica, il grido di lugubri sciagure. Prue veloci di navi sul mare. Sono cupo di flauti, canzoni di guerra, caccia della Spartana, odiosa vergogna di Castor, disonore d'Europa, assassina di Priamo. Padre di molti figli, lei spinge in me in queste sciagure. Questa pietra arida al mio trono, qui, prigioniera, lontana dal mio letto, abbruttita dal lutto. E voi, voi mogli disgraziate dei troiani, voi vergini senza nozze. Piangete insieme a me, Ilio, che ora è fumo. E come il grido di madre sui uccelli in volo, io intonerò il mio canto, non quello che intonavo per gli dèi, appoggiato lo scettro di Priamo,
non quello che invitava a battere il piede al ritmo della danza frigia. Ecuba, Ecuba, che dici? Che gridi? Dove va il suono delle tue parole? Penetra queste pareti il mio pianto. S'avventa il dolore nel petto, attendo tra i lamenti la mia schiavitù. Oh, figlie, figlie! Già sopra le navi achee, già tengono in pugno i remi. Per mare sarò trascinata via, lontano dalla mia terra. Non lo so, ma la sento, la immagino, la sciagura. Venite qui fuori, uscite di casa, ascoltate le vostre miserie. Gli achei sono pronti al ritorno. Taci, taci! Non chiamare la mia Cassandra in delirio, vergogna di fronte agli argivi. È pazza, è fuori di sé, dolore per me sopra dolori. Oh, Troia infelice, e infelice chi ti ha devastato, i vivi e i morti. Regina, ho lasciato la tenda dei Greci per udire la tua voce. Regina, gli Achei hanno già deciso la mia morte. Regina, i marinai sono già curvi sui remi. Figlie, figlie, sono qui dall'alba con i brividi in cuore. Regina, è già venuto il nunzio dei Greci. A chi sarò data io, povera schiava? È vicino il sorteggio. Quale uomo di Argo, quale uomo di Ftia mi porterà, disgraziata, via, lontano dalla mia terra? In quale terra sarò schiava io? Inutile ape operaia, debole parvenza di defunta. Sarò custode una porta o bambinaia, io che qui ho avuto onori da regina. E io? E io? E io? E io? Con quali gemiti, con quali lacrime io piangerò le mie sciagure? Mai più tesserò la mia lana sui telai di io. Per l'ultima volta vedrò i corpi dei miei bambini, più gravi ancora saranno le mie sciagure. Sarò spinta nel letto d'un greco. Maledetta questa notte, maledetto il mio destino. Tacete ora, tacete. Ecco il messo dei Danai, odio i suoi passi. Ascoltiamo, perché siamo schiave dei Greci ormai. Ecuba, tu mi conosci, sono tal Tibio. Spesso sono venuto in missione qui a Troia e di nuovo vengo per portarti nuove notizie. Questo temevo ormai da tempo. Hanno fatto il sorteggio, se questo temevi. In quale città di Tessaglio, di Ftio Tito, della terra di Cadmo, mi avrà? Io lo so, ma tu chiedi una cosa per volta. Chi si prenderà? Parla. La mia povera figlia Cassandra. L'ha tenuta da parte, come preda, per sé, il re Agamennone. Sarà dunque sarà quindi schiava di Clitemnestra, sua sposa? No, sarà la sposa in segreto del letto del re. Lei, la vergine di Febo, ma il Dio le ha fatto il dono di una vita intatta. Amore ha trafitto per questa vergine consacrata. Getta via, figlia, le chiavi sante della tua chiesa, via dalla pelle i paramenti sacri. Ma non è per lei un grosso onore avere il letto di un re. E l'altra mia figlia, che già l'avete preso, lei dov'è? Polissena, vuoi dire. L'ordine è che sia addetta alla tomba di Achille. Povera me, l'ho partorita per servire un sepolcro. Ma che legge, dimmi che rite questo per voi? Vergine a trafitto, per questa vergine consacrata. E la moglie del mio povero Ettore, la povera Andromaca, qual è il suo destino? Lei... Anche lei l'ha tenuta da parte come preda per sé, il figlio di Achille. E io? Di chi sarò schiava io? Io che ho bisogno di un bastone per trascinare il mio corpo vecchio. A Odisseo, il signore di Itaca, sei toccata in sorte. Percuoti, mise, la tua testa rasata! Strappa con l'unghie le rughe del tuo viso! Mi consegnano, schiava, a quell'uomo immondo di frode, nemico di giustizia, bestia senza legge, che tutto mistifica con la sua doppia lingua e deforma l'amicizia in odio. Là, quel bagliore di fiaccole, là dentro si accende. Perché?
sono le donne che si danno fuoco per lasciare questa terra. Non è l'incendio, non si danno fuoco. E mia figlia, Cassandra, che corre folle del suo delirio. In alto il piede fino all'etere, la danza, sacra danza dei lieti giorni del padre. Febo, tu mia guida. Danza di madre, vortice di passi a tempo, canti e grida, grida e canti. Donne di Frigia vestite a festa. Alto il canto per l'uomo destinato al mio letto. Regina, frena questo delirio di vergine. Non corra il suo passo al campo dei Danai. Efesto, tu che porti le torce per i matrimoni mortali. Amaro fuoco tu accendi, triste luce di speranza amara. Oh, figlio, chi mai si sarebbe immaginato le tue nozze all'ombra del ferro di Argo? Neppure la disgrazia ti riporta il dolore, il senno. Non ti muta il dolore. Corona, madre, la mia testa vittoriosa. Esulta per le mie nozze regali. Spingimi a questo passo se indugia. Se Apollo è davvero di ambigua, allora Agamennone, il grande signore, avrà per sé una sposa ben più funesta di Elena. Io, strumento di morte, io, rovina della sua casa, io, vendetta per mio padre e i miei fratelli morti. Questi orrori voglio tacere. Non canterò la scure che si abbatte sul collo per me e per gli altri. Non canterò il matricidio nella rovina atroce della casa di Atreo. Io ora, piena di Dio, uscirò dal mio delirio e dirò: questa città in fiamme è più felice degli Achei. Loro, per una donna, per un amore, hanno perduto infiniti uomini. E Agamennone, il grande signore, così nobile e saggio, per una cosa odiosa ha distrutto la cosa più cara. Sua figlia, Ifigenia, gioia del focolare. E tutto questo per una donna, trascinata non a forza, ma fuggita di sua volontà. Qui, sulle rive di Scamandro, son venuti a morire, non a difendere la loro patria. E nella loro patria morivano vedove le donne, e i padri senza figli, e i figli crescevano per altri, e nessuno, nessuno offrirà sangue di vittime alla terra, sulle loro tombe. Ma questa è una vergogna, e io non la canterò. Non ci sia canto per me per cantare il male. Ma i troiani, loro sì, sono morti per la patria, e questa è lode santa. Abbracciati dalla terra materna, composti in candidi panni dalle mani dei cari,
E chi non moriva in battaglia, ogni giorno a sera, tornava ai figli e alla sposa. Queste gioie gli Achei non conobbero. Per questo, madre, non devi piangere, questa nostra terra è il mio destino. I miei nemici, i nostri, io con le mie nozze li distruggerò. Cassandra, sembri contenta dei mali della nostra patria. Cassandra, il tuo volto si illumina di dolce ambiguo sorriso sopra le nostre e le tue disgrazie. E canti canzoni che forse, già tu che le canti, sai essere vane. Se Apollo non ti avesse reso pazza, non accompagneresti via, impunita, i miei signori con le tue maledizioni. Ma a quanto pare, anche i grandi, in tutta la loro saggezza e maestà, non valgono più di noi, che siamo niente. E allora ecco che Agamennone, il più grande dei greci, ha subito il fascino di questa pazza e se l'è scelta. Io, che sono un povero uomo, mai me lo sarei scelto il letto di questa donna. Ma tu parli ai venti, non hai il cervello a posto, e i tuoi insulti io li lascio ai venti. Ed ora, dolce sposa novella del mio generale, vai alle navi. Tua madre, Ecuba, sarà la serva di Penelope, una donna onesta, come tutti sanno. Servo davvero strano costui. Si inchina, tiranno i vincitori e non riesce a nascondere un poco di pietà. Tu dici che mia madre entrerà nella casa di Odisseo? E dove sono allora gli oracoli di Apollo mi ha rivelati? Lei morirà qui. E il resto è vergogna, io non lo dirò. E Odisseo? Lui ignora le sue sciagure. Gli sembreranno oro in confronto un giorno le mie e le vostre. 10 anni per mare, oltre i 10 di qua. Tornerà alla sua terra solo. Ma prima, lo stretto passaggio di rocce, dimora di Cariddi, il ciclope, divoratore di carne cruda, e Circe che trasforma in porci e in naufragi, e la brama di loto che fa dimenticare, e le vacche sacre del sole. Voce amara di carne per lui. E poi giù, vivo nell'Ade, è tornato nella sua casa, scampato al mare, vi troverà mali innumerevoli. Ah, ma perché me la prendo con le sciagure di Odisseo? Ade mi attende. Sposerò all'inferno il mio sposo, misero, miserabile, tu Agamennone! Avrai sepolcro nella notte, grande generale dei Danaidi! Tu che credi di fare i miracoli? E io? Cosa nuda, cosa morta? Sulla tua tomba sarò pasto di bestie. Sacra, corona del Dio profeta, io ora, ancora pura, vi sbrano, via, via, via dalla mia carne ancora immacolata, ai venti consegno i vostri brandelli, i venti vi porteranno a Febo, mio signore, corri, corri, ora voglio andare, dov'è la nave, verrò con te Agamennone, con la furia delle rinni. Addio, cara patria. E voi, caro padre, cari fratelli caduti nell'ombra, a lungo non mi aspetterete. Vittoriosa scenderò tra i morti per dirvi la rovina degli Atridi.
Sono le sciagure che patisco, che ho patito e ancora patirò. Oh dei, voi invoco meleati maligni. È un'illusione, sì, ma da conforto chiamargli dei, come in un rito quando siamo a terra. E prima di tutto mi è caro cantare i beni di una volta. Più grande così sarà la compassione. Fui regina e fui sposa di un re. Generai forti figli, i migliori dei frigi. Mai donna greca o barbara o troiana potrà mai vantare simili parti. Poi li ho visti cadere. E sulle tombe dei morti ho reciso le chiome. Priamo che i miei occhi l'ho visto cadere. Io stessa l'ho visto sgozzato presso il fuoco sacro del focolare. E la città fu presa. Ho levato vergini, onore ai loro mariti. E l'ho viste strappate dalle mie braccia. Non c'è più speranza per loro. Mai più mi rivedranno. E io mai più le rivedrò. E ultima delle mie sciagure. Io donna vecchia. Io schiava, partirò per l'Ellade. E insopportabile sorte alla metà sarò la custode della serva della regia di Odisseo. Io che ho partorito Ettore. Passerò farina per il pane. A volte in cenci. Dormirò sulla pietra nuda. Cacciata via dal mio letto di regina. E tu, Cassandra, vergine scossa dai gridi divini, hai perso ormai la tua purezza. E tu, povera Polissena, dove sei tu? Quali speranze voi ora volete guidare il mio passo? Superbo un giorno, ora servo e tremante. Ora, il vostro cuscino di pietra e un giaciglio di foglie per morire di pianto. Musa, canta per me in lacrima intorno a Ico una canzone funebre, un inno nuovo. Alta risuoni la musica su Troia, il canto del cavallo che mi rese prima infelice di guerra, quando gli Achei lasciarono il cavallo fuori dalle porte. Redini dorate, strepito di vitrini fino al cielo, dalla rocca lassù il grido, andate, liberi ormai dal bere, fate salire il nido sacro di Pallade, vergine figlia di Zeus. Quale ragazza non corse di casa? Quale vecchio non fu sulla porta? Cantavano allegre canzoni, lieti tendevano le mani alla sciagura. Di corsa alle porte per regalare agli occhi l'agguato tessuto da vetro montato, strage alla terra di Dardano. Come scafo nero di nave e trascinato con funi ricordi di vino, posto nella chiesa di pietra di Pallade. Oscura la notte calò, sulla fatica e la gioia. Suona dei flauti di Livia, armonia della Frigia risuona. Partito aereo di danza, grida di allegra fanciulla. Taglieri lunari vincono i soldi, e tutti sono vinti dal sole. Poi, un grido di sangue sopra le case di Pergamo. Un fuori di bimbi, tenere braccia strette alle vesti materne. Vomitano bareli di Zeus, idolo di Atena. Strage, intorno agli altari, strage nei letti nuziali. Corona di gloria per l'Ellade. Dolore alla patria dei frigi. Ecco, vedi là, Andronica. Misera, dove ti portano, misera. Thank you.
i miei padroni mi portano via. Perché tu canti il mio lamento, per questi dolori e per queste sciagure? Un giorno, figli tuoi, felicità è perduta, la città è perduta. O infelice, perduti i miei forti figli. Ombre, torna per me, mio sposo, vieni a me. Credi a mio figlio, nell'ave, misera. Per gli dei ostili, da quando padre, tuo figlio appena nato sfuggì alla morte. Lui, per il suo amore prudente e odioso, distrusse queste rocce di terra. Per lui, davanti a Pallade, stanno distesi nel sangue e cadavere, in pasto degli avvoltoi. Lui ha preparato la schiavitù per la città. Misera patria. Io ti abbandono in piano, la mia casa dove ho partorito. Madre dell'uomo che un giorno con la sua lancia tante che distrusse, madre di Ettore, tu lo vedi il mio affanno. Una sola cosa vedo, lotta negli dei che innalza e a terra. Mutevole, nobile fu un giorno, ora preda e schiava con mio figlio. La sorte non si cambia, ti ha strappato via Cassandra, all'improvviso. Un'altra iaccia è venuto per lei, tu sei malata anche per altri mali. Morta. E tua figlia Polissia, offerta alla tomba di Achille, regala di un cadavere. Figlia mia, figlia mia! Questo è dunque la divinità di mio privato sia oscuro! Io l'ho vista. L'ho avvolta in un velo e l'ho pianto sul suo gelido corpo. Ma più felice destino il suo da morta di me che sono viva. Non è lo stesso, figlia. Essere morti non è come vedere. La morte è nulla, viva e sperare. Madre, sono belle le tue parole, ma ora ascolta il mio ragionamento. Voglio riempirti il cuore di dolcezza. Io affermo che non nascere è come morire, e allora è meglio essere morti che vivere nel dolore. Niente soffre chi del male non ha la percezione, ma chi della felicità piomba nella disgrazia soffre nel cuore al pensiero del bene perduto. E Polissia è morta. Come se mai avesse visto il giorno. Nulla sa, nulla soffre nel buio remoto delle cose. Ma io ho provato la felicità e l'onore, grandi, e ora tutto ho perduto. Le virtù che una donna può vantare, io tutte le ho realizzate con sacrificio in casa di tuo figlio. E la casa di Ettore io me ne stavo chiusa. Mai io mostravo con la gente, perché questo porta biasimo a noi donne, meritato o no. Regolavo la mia vita con intelligenza. Le mie stanze non entravano, chiacchiere di femmine maliziose. Io bastavo me stessa. E proprio queste virtù, note e lechei, mi hanno rovinata. Per queste virtù il figlio di Achille mi ha voluto prendere, possedere, schiava. Ora, se mi allontano dal mio caro Ettore e aprirò il mio cuore a questo nuovo marito di grano vigliacco e crudele, se invece mostrerò repulsione, mi diranno i padroni. Dicono che basti una notte a cancellare la repulsione per la donna nel letto di un uomo. Ma mi fa nausea, la donna che nel letto di un'altra inganna la memoria del marito. Oh Ettore, eri tu, caro Ettore, l'uomo che mi faceva contenta, grande per intelligenza, per virtù, per stirpe, per ricchezza. Per te, io, vergine, sono uscita dalla casa di mio padre e a te mi sono unita. E ora tu sei morto. E io vado sul mare, in Ellade, sotto un giogo di schiavo. Ecco perché la rovina di Polissena è meno dei miei mali. E tu la compiangi. Io non ho più speranza. La speranza, l'ultimo conforto. L'ultimo rifugio dei mortali, nemmeno l'illusione di dolcezza. Tu soffri le mie stesse disgrazie, e il tuo volto rende più crudele la mia disgrazia. Non sono mai salita su una nave, l'ho visto, e ho sentito i brividi di marinare. Con una bufera di assale, tentando di resistere con ogni sforzo. Uno corre a vedere. Una timore, uno giù nella stiva. Ma quando il mare cresce li travolge, allora cedono la sorte
e si affidano alle correnti delle donne. E così io cedo, in silenzio, all'onda della mia sventura, ai flutti sollevati dalle idee. Ma tu, figlia mia, lasciala perdere la sua preghiera. Le tue lacrime non possono salvarlo. Rendi onore con il mio Signore, solo così potrai aiutare a allevare il figlio di Narciso. E lui, l'unica speranza per questa città. I tuoi nipoti ti alzeranno, Troia. Voglia di Ettore, il più grande dei figli, un giorno. Non mi guardare con ribrezzo. Io vengo contro voglia a riferirti nuovi ordini. Le tue parole sono inizio di altri scelte, me lo sento. Il tuo bambino è deciso. Ma come posso dire? Non avrà lo stesso mio padrone? Nessuno degli Achei sarà mai il suo padrone. E sarà qui, resterà l'unico avanzo dei frigi. Non è facile dire a te questa sciagura. Lo uccideranno. No! Questa è disgrazia più grande di ogni altro male! Lo disse a Vinco parlando in assemblea. Le disgrazie non hanno misura! Non bisogna crescerlo il figlio di un grandissimo uomo. Bisogna gettarlo giù dalle torri. E così sia. Ma tu, mostrati saggia, soffri con nobiltà chiusa nel tuo dolore. Tu non hai la forza e non credi di poterla avere. Non cedi a discapito. Sei una donna sola, sei una schiava, e gli Achei possono combattere una femmina. Non cercare lo scontro, non fare niente contro il tuo decoro. O gli Achei ti odieranno e questo tuo figlio non avrà sepoltura. Ma se ti piegherai in silenzio al tuo destino, allora potrai piangere il tuo figlio sulla tua tomba, e gli Achei ti saranno favorevoli. Bambino mio adorato, conforto dei miei giorni, tu morirai e lascerai me sola nella sventura, uccidere la vita del padre, vita per altri, morte per te, quale vantaggio dal valore di tuo padre. Entrai un giorno nella casa di Etica, non per generare un figlio vittima dei danni, ma un re d'asi. Ettore non tornerà sulla terra con la sua lancia a portarti salvezza. La famiglia di tuo padre più non esiste, la forza dei frigi più non esiste. Correndo, ti salto giù da le mura alte, ti spezzerà le spine. Tenero braccio di tenere braccio, dolce soffio della tua pelle. Invano, questo seno è un trito in faccia. In vano sono consumata delle mie fatiche. Abbraccia la tua madre. E voi e lei che avete scogitato fortuna da barbari, perché assassinate questo mio figlio che non ha colpe? E tu, Elena, tu non sei figlia di Zeus. I demoni del male ti hanno generata l'odio, poi l'invidia, poi la morte, tutti i demoni che la terra nutre. Come credi, figlia di Zeus, tu, rovina di barbari e di Eleni. Che tu sia distrutta. Tu che hai distrutto le pianure dei frigi. Prendetelo allora. Portatelo via e gettatelo giù se così deve essere. Mangiate le sue carni, sbranate le sue carni. E poi nascondete il mio povero corpo e gettatelo sulla nave. Io perdo mio figlio e vado alle mie nozze. Belle! Quanto sangue, quanto sangue, quanto sangue.
giorno splendido, luce del sole. Finalmente mi di mettere le mani sopra mia moglie. Eccomi infine, io me ne lavo con il mio esercito. Non sono venuto qui per amore di donna, come tutti credono, ma per l'uomo, quell'uomo che da casa mia si portò via mia moglie. Inganno perfido dell'ospite. Ma lui ha pagato. Gli dèi fanno giustizia, sempre. Lui ha pagato e la sua terra caduta sotto la nostra lancia. Ora sono qui a riprenderla, quella disgraziata, quella moglie che un giorno fu mia. Ora sono qui a riprenderla. E là, infatti, in mezzo alle altre prigioniere, tra le donne troiane. Chi ha patito per 10 lunghi anni me l'ha data da uccidere o da portare via ad Argo. E là, sacrificarla alla vendetta giusta di chi ha perso qui i propri cari. E allora si è trascinata qui per i capelli lordi di morte. Pagherà in un istante per i lunghi travagli degli Achei e per il mio disonore. Zeus, sostegno della terra, che sopra la terra è la tua sede. Chiunque tu sia, difficile a comprendersi. Forse necessità della natura, forse ragione degli uomini. Te supplico, perché tu guidi attraverso sentieri silenziosi gli eventi degli uomini a giustizia. Che cosa dici? Tu cambi le preghiere. È nuova, insolita la tua. Ti lodo, Menelao, se tu la ucciderai tua moglie. Ma guardati dal guardarla, che non ti affermi con il desiderio. Lei prende gli occhi degli uomini, lei prende le città, brucia le case. È piena di incanto lei, la conosco io, la conosci chi l'ha subita. E tu, Menelao, tu la conosci. È un preludio il tuo, Menelao, carico di paura. I tuoi servi mi hanno mandato qui a forza e sento, credo di sentire, il tuo odio. Ma da te voglio sapere la decisione sulla mia vita. Dubbio non c'è mai stato. A me ti hanno dato da uccidere, a me, la vittima della tua ingiustizia. Mi è concesso replicare a questa decisione con un discorso, perché se io dovrò morire, non morirò con giustizia. Sono qui per uccidere, non per sentire discorsi. Ascoltala, Menelao, non privarla di questo. E anche a me concedi poi il diritto di replica. Tu non sai niente dei mali da lei subiti qui a Troia. La schiaccerò col peso delle mie accuse, non avrà degli scampi. Va bene, ma se lo vuole, parli. Però devi sapere che questo tempo lo dedico a te, Incuba. Ai tuoi discorsi, e non a lei. Parlerò bene. Forse parlerò male, ma questo non mi importa. Sono tua nemica, così tu credi, e per questo forse non replicherai. Ma io, i tuoi discorsi d'accusa contro di me, io li conosco bene, e io quelli replico, e li confronto con le mie, le tue accuse. Il principio dei mali, lei l'ha generato. Lei che ha partorito Paride, apparve nei sogni di sua madre, immagine triste, di fuoco. La rovina di Troia. Paride giudicò le tre dee. Palade gli promise il dominio dell'Etame. Era gli promise il dominio d'Asia e d'Europa. Afrodite, la mia bellezza. Vinse Afrodite e le menozze resero felici l'Elade. Non siete caduti sotto i barbari, non siete dominati dai tiranni. Felicità per Elade, per me infelicità. Rovinata fui, io, venduta da Afrodite per la mia bellezza, e biasimo ricevo da voi. Non corone di gloria. Il demone, nato da costei, Paride venne a Sparta, scortato da Afrodite, dea potente. E tu, stolto, per nata andasti a Creta, e io confusa segui lo straniero, abbandonai la Grecia. Afrodite lo volle. Tu dunque punisci la dea. Tu prova a superare Zeus, signore del mondo, ma schiavo anche lui di Afrodite. Io merito perdono. Ma tu dirai, quando Paride morì, io dovevo fuggire da queste case, io dovevo venire alle navi, e io ho tentato. Le guardie delle torri mi sorpresero spesso a quell'anno di usare una confusione. E allora dimmi, marito mio, è giusta la morte decretata per me, da te? Paride mi ha sposato con la forza di Afrodite. Tu, marito mio, vuoi vincere gli dèi, ma folle presunzione solo immaginato. Regina,
difendi ora i tuoi figli. Regina, difendi ora la tua patria. Regina, distruggi il fascino delle sue parole. Parla bene, Cosei, ma è colpevole. E osa gettare su te accuse infamanti. Questo è tremendo. Prima di tutto sarò l'alleata delle dee. Mostrerò ingiusta la causa di questa donna. Non credo che le Atene fossero tanto folli da vendere alba e barba di Atene e figli. Era solo un gioco e loro, solo vanità venire su di da quella gara. E perché mai Era doveva desiderare così tanto la bellezza? Forse per un marito migliore di Zeus è Atena, tenera forse a caccia del letto di un dio. Lei che Zeus ottenne dal padre la virginità e fuggiva ogni letto. Non inventarti divinità pazze per rendere più belle le tue gonne. Se non cadrà nell'inganno. Ma Cibride, tu hai detto, e questo fa buona idea, venni in casa di Menelao con mio figlio, e non poteva starsene tranquilla in cielo e portare te a Ilio e tutta la tua città. Mio figlio fu troppo bello, e i tuoi sensi a vederlo si fecero Afrodite. Per gli uomini tutte le pazzie sono Afrodite in nome della Dea, vuol dire frenesia. Appena lo vedesti nel pasto dei suoi abiti stranieri brillare d'oro, un desiderio frenetico ti bruciò la mente. E in pietà, venne via d'arco, una vita mediocre. Così lasciasti Sparta per la nostra città dove scorreva l'oro. E qui venisti per affogarti nell'oro. Misera casa per te il palazzo di mio figlio. Non bastava la tua smania di lusso. Tu dici poi che Menelao ti ha condotto qui a forza, ma dimmi quale spartano se n'è accorto? Quale grido levasti per chiamare in aiuto Castore e il suo gemello, fratelli tuoi? Non erano ancora fra le stelle. E poi venisti qui a Troia e gli argivi dietro le tue tracce, fu scontro e lotta, e ti annunciavano le belle imprese di Menelao, ti piaceva lodare Menelao. Ed era un dolore per mio figlio che aveva un nemico grande, il proprio amore. Ma se la fortuna era dietro gli anni, era niente costui. Tu la spiavi la fortuna, la braccavi. Ma la virtù, nella virtù non ti importava niente, quella non la volevi. Tu vieni a dire poi dei tuoi tentativi di calarti giù dalle mura con le pugne e di nasconderti a terra come se tu qui ce ne stassi contro voglia. Ma dimmi chi mai ti ha sorpresa, attaccata per il collo a una corda o mentre ti affilavi un coltello. Quello è un atto che solo una nobile donna che rimpiange il marito può compiere. Ora ti presenti qui, più bella che mai, piena d'ornamenti, sotto lo stesso cielo di tuo marito. Dovevi presentarti qui con stracci di vestiti, misera, tremante, con la testa rasata, umile, non sfrontata. E ricordarti le colpe di un tempo. Attento, Menelao, finirò il mio discorso. Incoronerei la deucidica questa, per il tuo onore. E dai la stessa legge anche a tutte le altre donne, muoia, tradisce il marito. Ecuba, sei d'accordo con me su questo punto? Di sua volontà è andata verso le teste straniere. Appellarsi al volere di Afrodite è pura presunzione. Elena, tu ora muoviti e aspettati di essere lapidata. Pagherai in un istante per i lunghi travagli degli Achei e per il mio disonore. No, qui in ginocchio di subito. Non mi uccidere. Io non ho colpa della follia d'amore. La malattia d'amore mi viene da Afrodite. Io merito il perdono. E non la morte. Non tradire i tuoi alleati, Menelao, vendicali. Questa li ha uccisi. Per loro ti supplico. Per i figli miei. Falla finita, vecchia. A lei io non ci penso. Salirà sulla mia nave e la porterò nell'Elade. Ma non farla salire sopra la tua nave. E perché mai? Insomma, Menelao, che non esiste amante che per sempre non ami. Dipende dal cuore della persona amata. Ma farò come dici, e questa non salirà sulla mia nave. E d'altra parte, tu non dici male. Verrà ad Argo, e da malvagia qui morirà male, come si merita. Esempio per le altre spose che si faranno sagge. E questo non è facile, ma almeno la sua morte farà paura a quelle più pazze e malate d'amore.
Zeus, Zeus, tradisti il tuo tempio profumato di incenso, consegnaste il furore dei greci, terra mia, di perla, le valli coronate di edra, di nebbia, le vette scorciate dei maggiori lunari. I sacrifici agli dei sono ormai memoria perduta, solo ricordo le litanie, le feste notturne al chiaro di luna, la statua dorata di dei. Dimmi, signore, dimmi, se mi sentesse mai a questa città, distrutta da quel tormento di fiamma. Caro Malekrine, paga ombre le morti, cadavere e sepolto. Una via l'altra vi porteranno ad Argo, tra le mura di pietra dei ciclopi, gemiti di bambini aggrappati alle porte. Grida di vergine, io sono sola, ma, lontano dai tuoi occhi, preda di Salamina Sacra, preda della terra di Teope. Sulla nave leggera, in mezzo al mare, si scagli in fulmine il tuo fuoco sacro, Zeus, Zeus, signore che domini il mondo. Non giunga Menelao al suo popolare con la sua sposa malvagia, vergogna dei greci, rovina di Troia. Disgrazie sopra nuove disgrazie, cumulo di sciagure sopra questa terra. Spose, guardate le corpore schianate, il suo povero corpo gettato giù dalla rocca. Ecuba. Ormai solo una nave è pronta a salpare con le ultime prede. Neottolemo è partito e Andromaca con lui. Lei ha chiesto a Dia di seppellire suo figlio e quindi tu devi fare in fretta perché io ho già purificato le ferite e adesso dobbiamo coprire il corpo del bambino e poi partire insieme e togliere l'ancora. Afferra! Lo scudo di Ettore, spettacolo orrendo di dolore. E voi, Achei, potete andare vittoriosi delle vostre lance, ma non certo dei vostri cuori. Perché questo delitto mostruoso di un bambino? Forse per paura che potesse rialzare al cielo le mura di Troia. Nemmeno Ettore, con schiere di eroi, ha potuto frenare la rovina. Timore orrendo, quello che offusca la ragione, e tu, caro, sul te più orribile morte, non sei morto sul campo per la tua patria. Non hai imparato le gioie della giovinezza. La tua breve vita l'hanno squarciata con le murezza di un giorno da ferro. Queste mura hanno tagliato i riccioli, tua madre un giorno baciava. Scenderai tu immortale nella terra con questo corpo. Tu, più degno d'onore delle armi perverse di Odisseo. Amaro lamento, la terra nera che accoglie. Grida, madre, grida il tuo lamento e quei dolori crudeli. Percuoti la tua testa come il remo si abbatte sulle onde. Mie care donne, solo la mia fine, nella mente degli dèi, non volevano altro. Troia odiavano più di ogni altra città, vani i nostri sacrifici, inutili le preghiere. Ma se il Dio non portava protezione, niente di noi in futuro saprebbero immortali. E per noi nessun inno, né canto. Ora andate con questo cadavere alla sua tomba, povera, ormai alle sue corone di defunto. Ma poco importa i morti delle offerte, vanto vanto dei figli. Madre, misera la madre che ha visto il figlio spezzato. Spezzate le grandi speranze della vita. Felice, invidiato, nato da nobili padri, e ora morto con orrenda morte. In alto, per agitarsi di mani, in alto, fiamme di gloria nell'aria, ma la croce su Troia. Questo è il mio male estremo, abbandonare la città in fiamme. Presto, mio stanco corpo, volgiti a salutarlo a questa tua città. Un tempo respiravi superbia. L'ordine è di appiccare il fuoco
Rasa il sole alla città, noi salteremo lieti verso casa. Voi, donne, al primo squillo di tromba, dirigetevi alle navi. E tu, misera vecchia, seguimi. Di Odisseo ti fa schiava il destino. Abbamba Ilio! Hai idea di fumo si padrona nell'aria. Bruciano case e torri. Sprofonda la terra, trafitta dalla lancia. Frana la rocca di Pergamo. Arde il palazzo, trafitto da lame e fuoco. O terra che hai nutrito i miei figli, ci trascinano via. Strage il tuo grido. A servire. Lontano dalla patria. Priamo il sepolto a terra. La morte ha fatto sui occhi con tragedia. O templi di dei e palazzi di uomini. Distrutti dalla furia della fiamma. Senza nome sarete. Deserto senza nome. Il fumo mi ha reso cieca, la mia casa non vedrò più. Invisibile nome di questa città. Ho mio corpo tremante, trascinato al duro giorno della schiavitù. Sparirai nell'invisibile silenzio del nulla. Thank you.